Raga, siamo a un metro dalla spiaggia E poi guardate quel coso E' un nido E' un nido Non so se c'è da vedere c'è un uccello Ma come c'è il bello Voi non si vede che il mio telefono fa video di merda Sto esplorando un po' la zona E devo dire che mi piace Porca troia C'è Fatevi uno screenshot Così potete dire che siete stati i Caraibi Ok No lifeguard On duty Swim at your sovra RISC Cos'cazzo detto non lo so Pitta la sabbia nei capelli Porca trota Sta sabbia appiccicosa Non si ne va più Farfalle ovunque Ogni tre secondi passa una farfalla Io ho visto una vespa che era grande qua C'è Quanto è un albero Un altro po' Chi è? Chi ci osserva dall'alto? Dall'alto dei cieli Qui ci osserva dall'alto dei cieli Do cacchio si va di qua Passano uccelli all'improvviso Schifo Che c'è? Stanno inculando l'uccello, povero Magari un altro video Stiamo qui vedendo che fra poco ci dobbiamo pure andare Mi sto asciugando Perché dobbiamo stare sulla nave Un po' corta st'escursione Sennò rimanevo più tempo col telefono In manca a registrare Quando arriviamo a Miami di nuovo Voglio andare l'escursione Nelle Everglund Nella Palude Che stanno coccodrilli e roba del genere Sperando di andarci Sembra se mia madre non si lamenta Vuole andare a Miami Beach Che cazzo è? Oh fanculo Madonna è un nido gigante Quella palla marrone È un nido Ma però che bello Porca trota Sti insetti piccoli Mi danno fastidio Che cazzo è che manda messaggi a questo? Vabbè raga Ci vediamo in prossimo video Alla prossima sketch di vinile Che puttato Devo fare un montaggio enorme Qua troio Siamo al terzo giorno Ho già fatto tre ore di video L'altro po' C'è? Vabbè dai Vi lascio con Lo sfondo carai I messaggi di merda E ciao Ecco l'uccello di prima Che aveva fatto il nido Piano piano Ecco l'uccello di cada una Scorri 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 Questa è una bella specie privata Dove fare le poche cose Ah però oggi c'è bassa marea a quanto pare Perché A quanto pare l'acqua è saliva fine qui sopra Quindi si vede dalle alghe e dallo scoglio Eeeh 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 Che sono l'una Adesso devo prendere di nuovo il traghetto E andarmene a fanno Eeeh Eeeh Io sono in vosso Magna Va bene Siamo allo snack bar E sono anche i tipi diversi Sono tutti diversi Porca troce Questo è lo snack bar ragazzi Adesso mi fescio Palino Cazzo ti guardi tu Troietta Ma sta schifo lo zoom di sta tarea E' una specie di gallina C'è un altro uccello Tipo il piccione di Castellammare Sembra un mongoloide Sto seguendo una specie di piccione Prima la gallina Poi il piccione Chiapa la gallina Chiapa la gallina Chiapa la gallina Chiapa la gallina La gallina Scroccode Ma da lì I uccelli Ma da lì Ma qui Somigliano a galline tipo Ragazzi me ne sto andando Dalle isole virgini Eeeh Cacca Si ritorna sulla MSG E alla prossima tappa Che onde regà Che onde regà Delle onde impressionanti La barca balla tutta Si la barca balla tutta Noi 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 Tienes presente che Mostrata nel telefono Tritto Grazie a tutti.